DJ chiama Italia DJ chiama Italia Please don't go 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 DJ Network Please don't go I love you so I want you to know Allora DJ sono le 10 e 10 Questo era Please don't go W 1992 Al microfono c'è Fiorello Sigla Si può fare In tv Se lo fanno Su sky Si può usare Di più Senza Essere in rai Due divani Un komo Quattro Camere In più E di certo Si può Fare in tv Si può Si può Certo Certo che si può Ed eccomi qua Fiorello ai microfoni di Radio DJ Questa lo so è una bella sorpresa Non ve l'aspettavate Anche perché l'abbiamo diciamo così Tenuto nascosto Per mesi Devo dire eh Devo dire ce l'abbiamo fatta La stampa non se ne è neanche accorta Di questa cosa Bravo Linus Grazie Inizio la mia nuova avventura Qui su Radio DJ Con questa nuova trasmissione Che si chiama DJ Chiama Fiore Però non posso cominciare Eh senza Insomma non prima almeno salutare Salutare Gli amici di Radio 2 Un'avventura bellissima Quella su Radio 2 Durata eh Quasi cinque anni Ma come tutte le cose Poi insomma Nella vita Si cambia Ed eccoci qua Tornati al Primo amore Quello di Radio DJ Mi ricordo era il 1989 Eh quando entravo qui negli studi di Via Massena Sono felice tra l'altro ricordiamo che Linus e Nicolo Savino Inizieranno una nuova trasmissione che L'orario qual è? A luna alle 13 Quindi non vi preoccupate che Nicolo ci saranno Eh abbiamo una telefonata Abbiamo subito una telefonata Sta per arrivare una telefonata È bella sorpresa questa eh Sono un po' emozionato eh Devo dire che sono un po' emozionato Grazie ancora a Linus per avermi anche regalato La sigla con Tozzi Morandi e Ruggeri Bellissima Si può dare di più Bella bella Devo dire non sono abituato Mi manca un po' il pubblico Ragazzi Nei giorni a seguire Magari un po' di pubblico Non sarebbe male Vediamo se arriva la telefonata Eccolo qua Abbiamo una telefonata È molto importante Per me Pronto Marco? Sì ciao Fiore Ciao Volevo farti gli auguri In bocca al lupo Per questa tua nuova avventura Grazie Marco Guarda Adesso si sa Anche i sodalizi migliori Sono finiti Guarda tu E' finito pure quello tra Barbagallo e Nanni Moretti Esatto La Hutzinger e Ramazzotti Adesso Adesso Va bene Marco Senti Io non so che cos'è Tu sai Adesso tocca a te Ti aspettiamo A braccia aperte Guarda Sì Per me è un pelino più difficoltoso Lo so Che avanza ancora qualcosa Però insomma Volendo Senti salutami Sergio Valsania Marina Mancini E tutti Va bene Ti salutano tutti E ti abbracciano affettosamente Grazie Ciao Marco Allora Facciamo una cosa Andiamo con il primo disco Non potevo scegliere di meglio Poi avremo ospiti Insomma E capirete Che tipo di programma sarà Ci saranno dei personaggi Delle cose Chi lo sa Intanto andiamo con Carla Bruni Che volgarità DJ chiama Italia DJ chiama Italia DJ chiama Italia DJ chiama Italia